5 4 3 2 1 vai destra 4 in sinistra 5 arrei lato destra 3 secca per sinistra 4 lunga diventa tornante destro la ringhiera per accenno sinistro per destra 4 lunga per sinistra 2 sinistra 2 in destra 1 50 sinistra 5 per accenno destro arrei lato destra 5 50 al segnale sinistra 3 in destra 4 lunga a 50 sinistra 5 in destra 4 per sinistra 4 lunga tieni 200 destri al cancello destra 3 in sinistra 3 30 e sinistra 3 chiude all'albero ponte destra 4 diventa 3 al cancello diventa 3 al cancello per sinistra 3 lunga chiude all'albero 3 lunga chiude all'albero adesso per destra 5 ripeto per destra 5 30 e destra 4 per sinistra 3 in destra 4 tie di centro 4 tie di centro per accenno sinistro e destro 30 e alle pietre destra 4 per sinistra 5 50 sinistra 5 50 allo specchio sinistra 3 lunga per alle pietre destra 4 pietre destra 4 e al 17 destra 6 150 attenzione attenzione preparati per la slow zone giù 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 ancora da no adesso vai mantieni così cala cala vai giù finissima 6 100 scigano entra da sinistra ponte destra 3 apre 50 al palo sinistra 4 tieni 4 tieni e al 50 sinistra 5 lunga 5 lunga per destra 5 destra 5 e ai pini ancora destra 5 100 allo specchio sinistra 3 meno tieni sinistra per destra 5 50 e destra 5 e poi segnare sinistra 3 meno 3 meno per destra 4 per destra 5 in sinistra 6 per accenno destro e subito sinistra 3 chiude il segnale 3 chiude il segnale per destra 4 lunga subito al palo sinistra 3 meno palo sinistra 3 meno e destra 6 e al giallo sinistra 6 tieni sinistra per sinistra 6 lunga 6 lunga e al muro destra 4 in sinistra 4 in destra 3 e subito destra 2 scende subito destra 2 scende e sinistra 5 sconnessa e all'albero destra 5 tieni destra per sinistra 4 sconnessa in destra 3 destra 3 e allo specchio sinistra 4 lunga 4 lunga in accenno destro per sinistra 4 tieni sinistra per destra 5 a 50 accenno destro in sinistra 4 tieni sinistra per destra 4 diventa 3 lunga rail 4 diventa 3 lunga rail per sinistra 4 sconnessa e chiude al pino sinistra 4 sconnessa e chiude al pino per destra 5 in sinistra 5 per destra 5 e al segnale sinistra 3 scivola 150 3 scivola 150 sconnessa tra sinistra al muro destra 5 diventa 4 lunga all'albero 5 e diventa 4 lunga all'albero in sinistra 4 in destra 4 e al pivio sinistra 3 200 meglio sinistra 4 per destra 4 diventa 3 ai pini 4 diventa 3 ai pini in sinistra 3 lunga tieni centro e al rail destra 3 al rail destra 3 e a sinistra 4 tieni sinistra e a accenno destro 100 ponte destra 3 per sinistra 4 in destra 5 e a 50 destra 5 lunga 5 lunga per sinistra 4 lunga lunga più dall'albero 4 lunga lunga più dall'albero 50 più dall'albero 50 e sinistra 5 secca in destra 6 100 agli olivi sinistra 6 in destra 6 lunga diventa 5 al segnale 6 lunga diventa 5 al segnale in accenno sinistro in destra 5 e agli alberi destra 4 agli alberi destra 4 diventa per allo zip sinistra 3 lunga lunga e allo zip destra 3 meno 3 lunga lunga e allo zip destra 3 meno allo zip sinistra 3 50 3 50 al segnale sinistra 4 lunga tieni centro lunga tieni centro per destra 5 e alla fontana destra 3 meno scivola 3 meno scivola per al casello sinistra 5 in destra 3 subito sinistra 4 diventa 5 subito sinistra 4 diventa 5 e 150 scivola entra a sinistra allo zip destra 3 ripeto allo zip destra 3 meno 3 meno per sinistra 4 per destra 4 50 50 al rail sinistra 3 meno chiude il secondo specchio 3 meno chiude il secondo specchio in destra 3 lunga 3 lunga e allo zip 3 lunga e allo zip sinistra 4 piena 50 allo specchio sinistra 4 secca 50 al giallo sinistra 4 subito schiera destra 3 subito schiera destra 3 per sinistra 4 subito ponte destra 4 lunga 50 4 lunga 50 e al rail sinistra 5 sinistra 5 per destra 5 per sinistra 5 e subito allo zip destra 3 meno 3 meno per sinistra 4 50 sinistra 4 50 e allo zip destra 4 lunga 4 lunga e al terzo zip sinistra 4 diventa giochino sinistra 4 diventa giochino destra 4 diventa tornante destro e l'ultimo zip destra 4 diventa tornante destro e l'ultimo zip bene sinistra 3 per destra 3 30 e sinistra 4 e sinistra 4 diventa sinistra per destra 5 lunga e al muro sinistra 4 al muro sinistra 4 per destra 4 per sinistra 3 in destra 5 50 e al muro sinistra 5 per destra 5 per sinistra 6 50 al rail sinistra 6 e allo zip sinistra 2 per destra 4 50 destra 4 50 tornante sinistro 100 destri al muro al muro tornante destro 50 tornante sinistro 30 30 tornante destro in tornante sinistro tornante sinistro al palo destra 4 lunga 2 tempi 4 lunga 2 tempi stop 10 38